Niente ragazzi, uno tenta di registrare il Farm Simulator 2015 warm up E... Qua è tutto pronto, però c'è troppo casino C'è troppo casino fuori perché, boh, grandi namali velli stratosferici Una cosa... Quello lì è un pazzo che è in macchina adesso Sei un pazzo amico No, serio Cazzo di casino Niente ragazzi, se sopravvivo e non divento anch'io un cubetto di ghiaccio Ve lo faccio sapere E... Con un nuovo video di Farm Simulator 2015 warm up Domani